Quando parliamo di qualità dell'aria, dell'ambiente in cui viviamo, non ci sono barriere politiche, non ci sono divisioni e soprattutto non devono esserci divisioni nemmeno territoriali. Stiamo parlando di un bacino padano che è uno dei bacini più inquinati al mondo e che deve vedere i sindaci far fronte comune nel chiedere anche agli enti superiori un aiuto straordinario. Un problema straordinario necessita di manovre straordinarie, quindi bene che ogni comune lavori con le proprie politiche ambientali, è altrettanto vero che se vogliamo affrontare con serietà e responsabilità questo tema dobbiamo fare fronte comune. E mi fa piacere che insomma questo documento nasca proprio dalla piccola Treviso e veda coinvolte città come Milano, Bologna, Venezia, Torino, proprio a significare che non c'è dimensione, non c'è territorialità di fronte a un tema come quello dell'inquinamento che ci deve vedere tutti uniti, soprattutto nel bacino padano. Quindi partiranno delle richieste di finanziamento straordinario per la forestazione urbana, per i cambi, per la sostituzione delle caldaie inquinanti, insomma tutto ciò che noi possiamo fare dobbiamo farlo. Poi sappiamo che il tema dell'inquinamento del bacino padano non dipende esclusivamente dai nostri cittadini, ma è un qualcosa di sovraordinato e quindi noi ci mettiamo il massimo dell'impegno, la massima collaborazione per cercare comunque di invertire la rotta.